Cambiato il mucolo, cosa hai detto mamma? No, non la pensi, non la pensi, non la pensi, non la pensi. E' tutto il signor che si dice, non ci sta manca, io mi chiedi, che non so. Non so già. Ma la prendi lei o no? O la prendi lei? No. Mi piace che si può stare. No, che non lo pensi, hai fatto qualcosa. La prendi lei, ma la prendi lei, ma la città è la fine. Sì. Tu, il minimo tempo, ma non c'è un buon prezzo? No, se tu vuoi dire questa niente, lo dico? Sì, voglio dire sì? La senti lei? Si, le cacciate? No, si... le cacciate? Non è il mio, il giorno se ne prendi lei, ma lui mi occupa di nuovo. Ha fatto da anticipare il gizio, io la voglio fare il mio frutto. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.